A meno di una settimana dalla manifestazione contro le grandi navi dopo l'incidente avvenuto alla Giudecca, domani è atteso a Venezia il ministro ai trasporti Danilo Toninelli. Sorvolerà l'area portuale per poi essere accompagnato in motovedetta e successivamente incontrerà la stampa. In programma non c'è invece alcun incontro con rappresentanti di comune o regione, con cui in questi giorni tra il presidente Zaia e il sindaco Brugnaro c'è stato un continuo botta e risposta condito da gelo e polemiche. Intanto la stretta al passaggio delle grandi navi in città non ha avuto il voto della soprintendenza. L'ordinanza con i nuovi limiti per il transito tra San Nicolò e la Marittima è stata pubblicata dalla Capitaneria di Porto. Sullo sfondo lo scontro col Ministero dei Beni Culturali, che ha imposto il vincolo sul bacino di San Marco e sul canale della Giudecca per allontanare le navi. Dunque fuori! Per questo, l'altro giorno, l'unica partecipante al gruppo di lavoro interistituzionale con Capitaneria, Autorità Portuale e Provveditorato alle opere pubbliche del Triveneto non ha approvato il testo dell'ordinanza è stata la sovrintendente, che si riserva di riportare, precisa, la presente agli organi centrali del Ministero dei Beni Culturali che stanno seguendo la questione sotto i diversi profili di competenza. L'ordinanza mette ulteriori paletti alla navigazione. La motivazione è proprio l'incidente avvenuto alla Giudecca. La novità più rilevante riguarda i rimorchiatori. Con le nuove misure solo le navi di stazza inferiore alle 40.000 tonnellate potranno essere trainate in porto da 2 rimorchiatori, uno a poppa e uno a prua. Fino a ieri ne bastava uno. Ridotti anche i limiti di velocità. Dalle bocche di porto a Sant'Andrea si manterranno gli 8 nodi, poi l'andatura dovrà procedere a 5 e non più a 6 fino all'ormeggio.